Ok, teniamo il testo, un po' benissimo, piano, ce ne sono tutti i tre Aiuto, non fare, sa quanto tu... Non lo fare, ti prego, non lo fare, non lo fare Cosa vuol dire? Ti prego, Robi, ti prego Non lo fare, non lo fare, non lo fare, non lo fare